Seno turbante Tutto d'un tratto l'aurora di sera, lampo di luce nel cielo sereno, vestita d'un manto di primavera che non copriva la punta d'un seno. Tutte le notti un adolescente provava a toccare quella visione, collezionava piaceri da niente, pirotecniche bolle di sapone. Passarono gli anni e mai più rivide il sogno giovane farsi di carne. Poi all'improvviso qualcosa collide con quel ricordo e fa dubitarne. L'acerbo oggetto del suo desiderio è mutilato adesso e dolorante. Sul viso il sorriso si fa più serio, quel seno malato porta un turbante. Ma superato l'umano sconcerto di chi con lo sguardo incontra la morte. L'uomo nel petto lo sente più certo, di lei il desiderio è ancora più forte.